a destra tremendo la corda che gira vai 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 corrono su strade impossibili taglia tutto sinistra tre vai guidati dall'abilità e dalla voglia di vincere e quando hai pochi secondi per pensare è l'istinto che porta al traguardo contro steps prendetevi una spandata venerdì alle 21 svezia nursery degli alberi per ogni albero tagliato se ne piantano altri negli ultimi cento anni le foreste svedesi sono aumentate del 60 per cento italia stabilimento tetrapack il più grande produttore al mondo di contenitori per alimenti liquidi l'albero trasformato in carta viene unito a sottilissimi fogli di polietilene alluminio spessore solo mezzo millimetro alta tecnologia per proteggere la bontà da luce aria tavernello il vino più scelto dalle famiglie italiane l'alta qualità della sua filiera dalla vigna alla cantina dal confezionamento alla tavola è certificata dal cs qua uno dei più qualificati enti di controllo nello spessore di una foglia tetrapack e tavernello sono uniti per proteggere la bontà del vino italiano al cento per cento perché tetrapack protegge la bontà e l'ambiente cute lampade ad alta intensità xenon revolution una nuova luce illumina le tonotti revolution un marchio bottari passion to move non devi fare scelte estreme per guardare i tuoi programmi preferiti con multivision vedi due programmi sky in due stanze diverse è un'offerta imperdibile attiva subito multivision a soli 49 euro invece di 99 chiamaci 1 9 9 100 500 dal 10 settembre leonardo diventa il primo canale casa architettura interni design ristrutturazioni verdi timore da sogno tutto questo è leonardo genio della casa notizie approfondimenti curiosità inviati speciali sui campi di gara di tutto il mondo e poi ospiti in studio per parlare delle competizioni a due e quattro ruote questo è il nostro pane quotidiano fuori pista domani alle 13 30 su nuvolari se vuoi metterle alla prova se vuoi vederle sfidare il rischio se le ami veramente hai una sola scelta nuvolari perché la passione per le moto non si improvvisa ciao ciao